All'amico Giuseppe Saxel, quindi la Ivo e il maestro insieme questa sera con una bella polca. E caro Giuliano, facciamo Marina? Cerchiamo la parte. Vai Giuseppe Polo! Intanto la vogliamo dedicare agli amici Cristina e Sergio, li ho visti, dedicatissimo per voi questa bella polca. Giuseppe e Giuliano, doppio G insieme con Marina Polca. Vai Giulio! Grazie a tutti! Doppio G, Giuliano e Giuseppe, gravissimi!